La città che voglio è quella dove gli amministratori si impegnano per il bene di ogni cittadino. La città che voglio è quella nella quale la politica dia risposte concrete ai veri bisogni dei cittadini. Io mi impegno pubblicamente a trasformare le mie parole in azioni politiche concrete. Abbi fiducia in me. Per le elezioni comunali, votami.